sogno una verde terra si stende ai miei occhi smeraldine calli punteggiate di mille colori fiumi dalle acque limpide e scintillanti e vedo esseri meravigliosi grandi farfalle dalle tinte vivaci enormi draghi con le ali spiegate nei loro occhi il riflesso dell'arcobaleno splendide creature terrestri e marine sono riunite attorno all'imponenza di un misterioso albero il suo tronco è di ghiaccio e le fronde di fuoco tra le fiamme vedo un volto femminile ecco lei che protegge tutto questo guardiana della brughiera ali di falco così grandi da farle da strascico la veste sontuosa si fonde con le ombre sul volto un sorriso gioioso ed io non posso che inchinarmi al suo cospetto e offrirle in dono il mio rispettoso stupore